L'amore è uno zingaro L'amore è uno zingaro L'amore è uno zingaro Non solo fai così, così strette. Una bellissima giornata di sole, ventosa, una limpida, un'ottima compagnia, che bello. Dopo tanti anni sono i miti con il spigolo dei quattro. Mi spiace così. Guardi in su, e dici caspita, chissà dove si va, come sono gli appigli, non li vedi? No, e quindi vedi piano piano, che ti muovi l'ondina, lo spostamento, la goccetta a tirare.